150 anni di storia dell'unità italiana, un secolo e mezzo di modificazioni dell'identità nazionale. È una storia lunga, complessa, fatta di passioni, lotte, ideali, cambiamenti, rovesciamenti. È la storia del nostro immaginario, del nostro senso di appartenenza e di cittadinanza. Gli italiani hanno varcato soglie culturali, politiche e sociali che hanno trasformato il paese e continueranno a farlo. Per raccontare questo lungo, faticoso cammino abbiamo scelto l'arte. L'arte ci dice cosa siamo stati, cosa siamo e cosa saremo. L'arte ci racconta la nostra storia, la nostra identità. In questa puntata, un secolo e mezzo di opere e di artisti italiani ci aiutano a capire quello che molti hanno invocato e tutti maledetto, che ha straziato la memoria degli italiani e che oggi ci fa orrore: la guerra. Nel 1914 in Europa scoppia la Grande Guerra. In Italia ci si pone una domanda: intervenire o restare neutrali? La stragrande maggioranza degli italiani è contraria. Ma gli interventisti invadono le piazze. Quando il re e il governo decidono di entrare in guerra è il maggio del 1915. Gli interventisti italiani lo definiscono il maggio radioso. Tra loro Benito Mussolini, prima è socialista, direttore dell'Avanti e contro la guerra capitalista e borghese, poi cambia idea. Espulso dal partito, fonda un nuovo giornale, Il Popolo d'Italia, che diventa uno dei più decisi e violenti fogli interventisti. All'alba della Grande Guerra, il governo italiano è smarrito e incerto sul da farsi. L'Italia è membro della Triplice Alleanza, con l'impero austro-ungherese e con la Germania, ma decide di uscirne. La massa dei neutralisti è composta dai socialisti, che esprimono l'avversione alla guerra di contadini e operai, e con loro dai cattolici e dai liberali riformisti. La minoranza interventista è invece composta dai repubblicani, dai social riformisti, dai liberali conservatori, dai nazionalisti e dai sindacalisti rivoluzionari. Questi vedono nella guerra lo strumento per distruggere il capitalismo e la borghesia, il primo passo verso la rivoluzione. Il 26 aprile del 1915 il governo firma il Patto di Londra, un patto segreto con le potenze dell'intesa, Francia, Russia e Inghilterra. L'Italia entra in guerra. L'arte italiana, dopo il declino che si è verificato nel XIX secolo, riprende vigore e forza con due movimenti che nascono tutte e due nel 1910, quindi a ridosso della guerra, che sono da un lato il futurismo e dall'altro la metafisica. Il futurismo è stato spesso criticato, messo nel dimenticatoio, perché veniva considerato una appendice del fascismo, molto illogicamente, perché noi sappiamo tutti che il futurismo nasce nel 10, il fascismo va negli anni 20, quando il futurismo praticamente non esisteva più. Però Marinetti, che fu una grandissima personalità, un profeta di tutte le avanguardie, fu fascista. Questo ha provocato la sua condanna nell'Italia del secondo dopoguerra. Nel 1914, con l'inizio dei contrasti che portano alla Prima Guerra Mondiale, i futuristi organizzano le prime manifestazioni di piazza per chiedere l'intervento contro l'impero austro-ungarico.
Proprio la guerra e la sua glorificazione spinge i futuristi ad entrare in politica, caso unico nella storia delle avanguardie. Si schierano con Benito Mussolini, anche lui interventista. La guerra per i futuristi è modernità, nazionalismo, rigenerazione collettiva che purifica l'italiano e lo prepara alla nascita dell'uomo nuovo, l'uomo futurista. Nel manifesto iniziale del futurismo, scritto nel 1909 da Filippo Tommaso Marinetti, al punto 9 si legge: «Noi vogliamo glorificare la guerra, sola igiene del mondo. Il militarismo, il patriottismo, il gesto distruttore dei libertari, le belle idee per cui si muore». I futuristi hanno adorato e adorano la vita nella sua colorata e tumultuosa varietà illogica e nella sua bellezza muscolare e sportiva. Armati di coraggio temerario e innamorati di ogni pericolo, essi arricchirono l'arte e la sensibilità artistica col succo e con le vibrazioni di una vita impavidamente osata, vissuta, goduta. Creare vivendo, talvolta contraddirsi, affermare, lanciarsi, battersi, resistere, riattaccare, lanciarsi di nuovo, indietreggiare mai, marciare, non marcire. Giacomo Balla, Carlo Carrà, Umberto Boccioni, come tutti i futuristi, esaltano l'ingresso dell'Italia nella Grande Guerra e tutti vi prendono parte. Balla realizza la serie di tele Manifestazioni interventiste e Carrà scrive Guerra pittura, futurismo politico, dinamismo plastico, disegni guerreschi, parole in libertà. In un altro manifesto futurista del 1931 troviamo queste parole: bisogna inginocchiarsi sulle rotaie per pregare la divina velocità. I campi di battaglia, le mitragliatrici, i fucili, i cannoni, i proiettili sono divini. Le mine e le contromine veloci. Far saltare il nemico prima che il nemico ci faccia saltare. I futuristi celebrano la guerra, Marinetti con le parole in libertà, dove ci sono queste onomatopee che riproducono i rumori anche dei cannoni, oltre che dei tram, delle macchine. Bombardamento di Adrianopoli, parole in libertà. Ogni 5 secondi cannoni d'assedio, entrare spazio con un accordo. Ten! Tutum! Ammutinamento di 500 echi per attannarlo, minacciarlo, sparpagliarlo all'infinito. Nel centro di quei tantutum viaticati, ampiezza 50 km quadrati, balzare, scoppi, calci, pugni, batterie, tiro rapido. Violenza, ferocia, regolarità. La guerra seduce tanti artisti italiani, altrettanti li turba profondamente. I futuristi e i metafisici sotto le armi ci vanno e alcuni perdono la vita in battaglia, come il geniale architetto Antonio Santelia, che muore a 28 anni il 10 ottobre del 1916, colpito alla fronte da una fucilata austriaca. Al mattino, prima dell'attacco, scrive: «Stanotte si dorme a Trieste o in paradiso con gli eroi».
La guerra è la condizione ideale per diffondere il senso eroico della vita predicato dai futuristi. Nella guerra si sentono vivere, pieni di entusiasmo, anche quando la guerra si rivela più lunga e crudele del previsto. Perfino di fronte agli orrori dei corpi straziati nel combattimento, Marinetti vede la modernità della guerra, spietata e sovrumana. Nel suo diario Al fronte, il 24 aprile del 1917, scrive: L'aeroplano in fiamme è caduto fra i reticolati della nostra linea di resistenza. Il fumo mi soffoca, il legno, la carne, le ossa, il grasso e l'alluminio bruciano. Una gamba senza piede e ancora con le fasce è già tutta carbonizzata e mezza in cenere. Il braccio che stringe un ferro mostra un gomito arrostito color mogano verniciato. Il gomito mi fa pensare all'osso d'una coscia di montone ben cotto allo spiedo. Diversa l'esperienza degli artisti della metafisica. Giorgio De Chirico, il principale fautore del movimento, e suo fratello Alberto Savinio rientrano in Italia da Parigi per arruolarsi nel 1915. Assegnato alla fanteria, De Chirico è inviato a Ferrara, dove può continuare a lavorare, e proprio in quegli anni realizza alcuni dei suoi capolavori. Il fratello lo raggiunge poco dopo e nel 1917 arriva nella città emiliana anche Carlo Carrà. Nasce così il gruppo chiamato Valori Plastici, dal nome della rivista diretta da Mario Broglio, al quale nel 1918 si aggiunge anche Giorgio Morandi. Sono anni importanti che segnano l'inizio della maturazione di Morandi e il passaggio dalla metafisica alla successiva fase classica e arcaica di De Chirico e Carrà. La guerra provocò questo bagno di sangue che in alcuni dei futuristi come Carrà suscitò una reazione naturalmente negativa. Carrà presto si rivelò molto contrario, passò dal movimento futurista all'altro movimento importantissimo che segna il riscatto e la crescita dell'arte italiana nei primi decenni del secolo, cioè la metafisica. Era necessario uscire un po' da quella formula futurista del movimento, e allora la pittura metafisica mi ha servito per ritornare a rivedere i problemi spaziali degli antichi. La metafisica nasce nel 1910 a Firenze con De Chirico e da prima quindi non è un movimento, è una tendenza che lui condivide con il fratello Savinio, che però era soprattutto musicista e solo più tardi farà anche il pittore. La metafisica solo dopo diventa un movimento, cioè si allarga ad artisti come De Pisis, Morandi, eccetera. In un primo momento De Chirico va in Francia, praticamente fu renitente alla leva e quindi era ricercato. Poi quando nel 15 fu costretto a tornare in Italia per andare sotto le armi, fu destinato a Ferrara insieme proprio a Carrà e quindi lì si incontrarono.
Tutte e due facevano questa pittura metafisica che appunto era molto diversa dal futurismo, che rappresentava questa forma di pacifismo, di allontanamento dalla guerra. Il futurismo produsse un nuovo capitolo che era quello dell'aereopittura. Erano sempre idee di Marinetti che diceva la realtà vista dall'alto cambia d'aspetto, eccetera, e allora ci sono questi pittori come Fillia, come Crali, come la stessa Benedetta Marinetti, che era la moglie di Marinetti, che fanno questa aereopittura futurista che certo non è all'altezza della grande pittura futurista di Boccioni e di Balla, però rappresentano questo tema dell'aeroplano e quindi spesso anche dell'aeroplano impicchiato, dell'aeroplano con la mitragliatrice, quindi un tema parabellico, paramilitare. L'aeropittura è un derivato del futurismo. Si afferma negli anni successivi alla Prima Guerra Mondiale come espressioni del mito della modernità. L'aeropittura manifesta l'entusiasmo per il volo, il dinamismo e la velocità dell'aeroplano, ma va anche alla ricerca di una nuova spiritualità, quasi a voler fuggire dagli atroci ricordi dell'esperienza bellica. Il Novecento, movimento fascista nello spirito e anche nelle persone, perché i grandi rappresentanti del Novecento erano fascisti. Questo movimento produce, con gli anni 30, delle reazioni che sono soprattutto quelle della scuola romana, cioè di Maffei e di Scipione. Il Novecento è una visione ottimistica, costruttiva, plastica, che vuole appunto comunicare il senso di potenza e solidità dell'Italia del momento. Invece Maffei e Scipione interpretano un momento pessimista. Scuola romana di via Cavour è la definizione che il critico Roberto Longhi dà a un gruppo di artisti attivi a Roma tra la fine degli anni 20 e gli anni 40 del Novecento, il cui linguaggio espressionista e visionario si oppone alla pulizia formale imposta dal regime fascista. Scipione, fervido cattolico, come agitato da un senso di colpa e poi ucciso molto giovane dalla tubercolosi, crea quest'arte, diciamo, quasi espressionista, con dei rossi violenti, eccetera, che comunica un senso di tormento, di agitazione, di ansia, insomma, è l'opposto del Novecento. Scipione diceva sempre che un'opera d'arte, anche era giusta, può nascere anche senza sapere, è forse anche giusto. Prima era per il colore stesso di Roma, per esempio i colori di Maffei, quelli di Scipione sono rossastri piuttosto, violenti, mentre invece quelli di Maffei sono più dolci, ma c'è sempre un tramonto in quelle cose di Maffei. Maffei, a sua volta, con uno spirito meno turbolento, più pacifico, però introduce questi temi melanconici delle demolizioni, che è un tema profondamente antifascista, perché le demolizioni le faceva il fascismo, e quindi lui dipinge queste rovine, quadri che senza essere esplicitamente antifascista, perché non si poteva ovviamente, però lo sono nello spirito e presagiscono, per così dire, quelle che saranno le rovine della guerra. C'era un credo che era al di fuori anche del regime, eccetera. Ecco, c'era un'inquietudine. Era al di fuori completamente, anzi quasi una reazione.
Fino ad una certa soglia della nostra storia, quando c'era una guerra, chi restava a casa poteva salvarsi. Certo rischiava di morire di fame, oppure fulminato dalle malattie. Ma le bombe no, quelle chi rimaneva a casa non le vedeva e non vedeva neanche gli eserciti nemici. Ogni 100 italiani, 4 muoiono a causa dei combattimenti. Questa è la macabra eredità della Prima Guerra Mondiale, un conflitto dove la popolazione civile di solito non è un bersaglio. Per la furia distruttrice del fronte muoiono soltanto, si fa per dire, 4.000 civili, ma diverse centinaia di migliaia ne muoiono per fame, malattie, carestie causate dalla guerra. Nella Grande Guerra si sperimenta per la prima volta il bombardamento aereo. È una novità strategica che impressiona, che prende di mira le trincee. Nella Seconda Guerra Mondiale cambiano le tattiche. I bombardieri hanno un nuovo nemico da colpire, da terrorizzare. Sono i civili. In questi anni le sirene antiaeree, le bombe, i crolli, la paura di perdere tutto sono il grande spettro degli italiani. Nella Seconda Guerra Mondiale muoiono circa 100.000 civili italiani. Di questi quasi 60.000 sotto le macerie delle proprie case, per gli ordigni sganciati dai bombardieri anglo-americani. Gli altri muoiono lungo le linee del fronte. Io credo che la novità sia consistita soprattutto nel fatto che un gruppo di giovani, non solo pittori o non solo letterati, poeti, filosofi, ma tutti insieme si trovassero all'unisono contro l'autarchia culturale del fascismo, guardando a quello che avveniva nell'Europa e nel mondo. Effettivamente fu una rottura forte con quella che era la cultura dominante. Corrente è un movimento artistico e letterario che ruota intorno all'omonima rivista fondata dal pittore Ernesto Treccani nel 1938 a Milano e che si muove in opposizione via via sempre più manifesta al regime fascista. A Corrente aderiscono artisti come Renato Guttuso, Renato Birolli, Emilio Vedova, Aligi Sassu e Giacomo Manzù, oltre a letterati come Elio Vittorini. Sono giovani intellettuali che non condividono i precetti ideologici e stilistici di Novecento e al contrario sentono molto forte l'esigenza di non perdere il contatto con la cultura europea. La pittura espressionista di Renato Guttuso richiama la forza del Guernica di Picasso, opera apertamente antimilitarista, e delle fucilazioni di Goya. Durante la guerra, molti di questi artisti vengono arrestati e una gran parte entra nelle file della Resistenza. Le loro opere commentano gli avvenimenti tragici di quegli anni, le fucilazioni, gli arresti, gli interrogatori. Aligi Sassu dichiara che, sconvolto dalla vista dei partigiani fucilati a Piazzale Loreto, a Milano, dipinge in soli 2 giorni una tela divenuta nel dopoguerra uno dei simboli della denuncia della violenza nazista, i martiri di Piazzale Loreto. La
nostra posizione, poi sfociata nella resistenza e nelle posizioni politiche molto nitide che noi abbiamo avuto. Era proprio un bisogno di vita nuova, cultura nuova, come vita nuova, come impegno di fronte a questo regime che diventava veramente stretto per i giovani. Il fatto che un giovane non si accontentava della realtà che aveva intorno e si esprimeva coi colori, se parliamo dei pittori, ecco, dava alla modernità del suo lavoro un senso di libertà. La saldatura da questa modernità dell'arte come valore e il bisogno di sentirsi responsabili di fronte alla storia, ecco, questo mi sembra sia il carattere di questo nostro lavoro di allora. Nella Grande Guerra i prigionieri e i dispersi del Regio Esercito Italiano erano 600.000. Nella Seconda Guerra Mondiale i prigionieri italiani sono ovunque. «650.000 deportati e internati in Germania, nei campi di lavoro, veri e propri luoghi di sterminio. 621.000 sono i prigionieri degli anglo-americani, molti sono internati in America, altri in Gran Bretagna. Un gran numero nelle colonie inglesi. Poi i tanti prigionieri dei russi, che non sappiamo quanti siano e che non torneranno mai». Con la disfatta di Caporetto del 1917 cadono in mano agli austriaci circa 350.000 soldati italiani, che si aggiungono ai circa 250.000 fatti prigionieri in precedenza. 1 su 6 muore nei campi di concentramento. Nella Seconda Guerra Mondiale, nei campi di prigionia tedeschi, muoiono quasi 45.000 militari italiani. Moltissimi prigionieri italiani muoiono nei campi inglesi o americani. Dopo l'8 settembre del 43, i prigionieri italiani devono fare una scelta. Possono dissociarsi dal fascismo e diventare così i cosiddetti prigionieri cooperatori, oppure essere rinchiusi in speciali reparti chiamati Fascist Criminal Camp. Alberto Burri, fascista convinto, viene arruolato nel 1941 come ufficiale medico. Catturato nel 1943 in Tunisia dagli inglesi, viene poi rinchiuso dagli americani in un campo di prigionia in Texas, a Hereford. L'esperienza drammatica della guerra lo spinge a dipingere e ad esprimersi. Il campo di concentramento dove viene deportato è particolarmente duro, ma grazie alle leggi per i prigionieri politici a Burri vengono forniti i rudimentali strumenti per dipingere. Nel 1945 dipinge Texas, un quadro ancora figurativo. Ritrae una distesa di terra infuocata da un sole implacabile, con un treno da una parte e il reticolato del campo dall'altra. È la raffigurazione del paesaggio che i prigionieri vedono dalle loro baracche. Burri non è l'unico artista a conoscere la prigionia. Insieme a molti altri, Emilio Vedova e Mario Merz si battono per ideali politici opposti, ma condividono la stessa sorte. L'artista che compie il gesto più tranchant fu Burri. I suoi famosi sacchi, degli anni 50, cioè invece di fare la pittura mise dei sacchi e invece di fare dei segni fece delle cuciture, quindi una rivoluzione, un'assoluta novità. E da lì in poi, diciamo, la pittura ha anche preso un'altra strada. Spesso, diciamo, la pittura pura è stata messa in crisi, eccetera. Questi sacchi che Burri tendeva sulla tela e impaginava così mirabilmente erano sacchi UNRWA. Che cos'era l'UNRWA? Era l'ente che riforniva l'Italia di approvvigionamenti, era un ente americano che veniva incontro a questa Italia povera del dopoguerra portando degli aiuti che arrivavano con questi sacchi. Nel mettere questi sacchi c'era un'implicita polemica di Burri contro l'America, una specie di rivendicazione dell'orgoglio e della povertà dell'Italia, perché Burri era umbro, quindi San Francesco, la povertà, il sacco, c'è tutta questa psicologia di esaltazione della povertà e di polemica
con il benessere americano. Il termine informale viene coniato nel 1951 dal critico francese Michel Tapier per intendere la tendenza artistica a infrangere qualsiasi schema figurativo, formale o geometrico, e a codificare il linguaggio artistico spostando l'attenzione sul valore del segno, del gesto, della materia e del colore. L'informale si oppone tanto alla figurazione quanto all'astrazione. È un linguaggio impulsivo che cerca di esprimere le sfere più profonde e irrazionali dell'io. Le tormentate effusioni della materia e del segno, tipiche del movimento, sono profondamente legate alle problematiche e ai turbamenti del dopoguerra. L'arte, naturalmente, non è sempre metaforica, può essere anche metonimica, nel senso che può direttamente identificarsi con i temi che tratta. Nel dopoguerra l'informale fu quel linguaggio che diede rappresentazione a quelle che erano le cicatrici di una sofferenza per una guerra disumana, per milioni di uomini morti, e anche se riprende molto dai manifesti futuristi, esprime un linguaggio di combattimento e di condanna della guerra. L'informale è un linguaggio che riporta al centro dell'opera il soggetto, l'io dell'artista, e che è un io sofferente e non è un io guerriero. L'informale è naturalmente una forma di astrattismo, se vogliamo, cioè non c'è nessun riferimento naturalistico alla rappresentazione della realtà, però non sono più le linee geometriche rette, orizzontali e verticali degli astratti, ma è questa forma di pittura materica, cioè affidata all'effervescenza della materia e al gesto, al segno che mette in luce il gesto dell'artista. Una componente informale si trova anche nei lavori realizzati nel dopoguerra da Lucio Fontana. Sono opere astratte, monocrome, in cui l'artista buca la tela e inserisce vetri o altri materiali. Fontana è l'artista famoso per i buchi e poi per i tagli, cioè è colui che apre la superficie del dipinto al di là del dipinto stesso, e quindi c'è un'idea di spazialismo, di avvenirismo, e quello di Fontana, diciamo, è politicamente incolore, anche se riprende indubbiamente alcune intuizioni del futurismo. Finita la guerra, l'Italia si trova in un momento totalmente disastroso di ricostruzione e di ricerca anche di una nuova identità. Gli artisti sono forse i primi a rendersene conto. Gli artisti che si formano e che sviluppano la loro arte subito dopo la fine della Seconda Guerra Mondiale hanno proprio questa identificazione con il futurismo inizialmente. Anche per esempio le prime forme astratte, questo scioglimento da una tensione ancora figurativa quale era stata quella soprattutto legata anche agli anni del fascismo. Quindi questa tensione verso l'astratto moltissimi artisti la sviluppano in quegli anni. Sto pensando per esempio a Vedova o a Perilli, forse in un momento successivo, a Turcato, a tutti quegli artisti dell'informale
che ricercano quindi attraverso i materiali, attraverso le forme, attraverso le linee, attraverso linguaggi nuovi rispetto a quelli che sono stati i linguaggi classici dell'arte italiana, cercano di reinserirsi in un contesto nuovo, in un contesto forte, in un contesto più internazionale. Certo, sono figlio di Tintoretto, come sono figlio di Goya, di Daumier e del Picasso di Guernica, dell'espressionismo e di Dada Berlì. Per cui queste cose, questi plurimi, questi oggetti in movimento sono un omaggio a Dada Berlì. La Berlino democratica di Otto Dix, di Beckmann. Ho cercato questo spirito. Ho voluto riepilogare questo momento della paura e della distruzione. La paura ieri, la paura oggi. Questo è il significato del mio messaggio, contro tutte le esaltazioni tecnologiche alienate, per una difesa dell'uomo, della sua integrità, di tutta la sua umanità. Emilio Vedova nasce in una famiglia di operai ed è un artista autodidatta. Nel 1942 aderisce al movimento antinovecentista Corrente. Antifascista, partecipa alla Resistenza e nel 1946 è tra i fondatori del Fronte Nuovo delle Arti. Sulle orme di Corrente, l'intento del fronte è sprovincializzare l'arte dalla chiusura nella quale l'aveva costretta il regime. Con la polemica tra astrattismo e realismo e la scelta di Togliatti di appoggiare l'arte realista come arte ufficiale del Partito Comunista, Vedova esce dal fronte dichiarando: alcuni uomini di partito si addossano oggi una grave responsabilità. Emilio Vedova decide di proseguire la sua ricerca artistica in totale autonomia, obbedendo solo alla propria coscienza. È così che nasce la sua pittura violenta e drammatica, profondamente emotiva, un informale gestuale influenzato dall'action painting americana. L'Italia riscopre la libertà, ma insieme conosce una nuova minaccia, la guerra fredda. Questo termine fa il giro del mondo nel 1947. È il titolo del libro di un giornalista e pensatore statunitense, Walter Lippmann. Nell'arco di 4 decenni, il pianeta si divide in 2 blocchi contrapposti. Stati Uniti e Unione Sovietica fanno la corsa agli armamenti, istituiscono quello che viene definito l'equilibrio del terrore. Guerra fredda,
Un'espressione tragica, ma non è la sola a definire il nuovo scenario geopolitico del dopoguerra. C'è anche Cortina di Ferro. È il 5 marzo 1946 quando Winston Churchill pronuncia queste parole che entrano subito nella storia. Diamo il benvenuto alla Russia nel suo giusto posto fra le più grandi nazioni del mondo. Siamo lieti che abbiano luogo frequenti e sempre più intensi contatti tra il popolo russo e i nostri popoli. È tuttavia mio dovere prospettarvi determinate realtà dell'attuale situazione in Europa. Da Stettino, nel Baltico, a Trieste, nell'Adriatico, una cortina di ferro è scesa attraverso il continente. Dietro quella linea giacciono tutte le capitali dei vecchi stati dell'Europa centrale e orientale. Tutte queste famose città e le popolazioni attorno ad esse giacciono in quella che devo chiamare sfera sovietica. L'Italia è nell'orbita americana fin dal 1945. L'anno successivo arrivano 1.204 milioni di dollari statunitensi. Sono gli aiuti economici del piano Marshall. Il 4 aprile del 1949 l'Italia entra nel Patto Atlantico. Fino al 9 novembre del 1989, il giorno della caduta del muro di Berlino, si vive nella paura della guerra atomica, della bomba a idrogeno, delle armi che potrebbero annientare il genere umano. Un sentimento che ha cambiato la sensibilità della nostra società e dei suoi artisti e che ha fatto ragionare, prendere coscienza. Nel 1951 Enrico Bai e Sergio D'Angelo pubblicano il manifesto tecnico della pittura nucleare, che recita: I nucleari vogliono e possono reinventare la pittura. Le forme si disintegrano. Le nuove forme dell'uomo sono quelle dell'universo atomico. Le forze sono le cariche elettroniche. La bellezza ideale non appartiene più a una casta di stupidi eroi o ai robot, ma coincide con la rappresentazione dell'uomo nucleare e del suo spazio. La verità non vi appartiene, è dentro l'atomo. La pittura nucleare documenta la ricerca di questa verità. L'arte deve guardare al futuro, impadronirsi delle nuove possibilità energetiche ed aggiornare il proprio linguaggio. Il movimento nucleare si pone in relazione con il proprio tempo. Per questo assume come simbolo l'energia nucleare, una risorsa, ma anche un potenziale pericolo. L'arte nucleare è antinaturalistica ed antiastratta. Mostra evidenti richiami al surrealismo e al dadaismo ed ha una vera propensione verso l'internazionalismo. Nelle prime composizioni nucleari di Enrico Bai, il movimento ingovernabile dell'energia nucleare è tradotto in forme esplosive e caotiche. Fra macchie di colore, vortici e spirali si notano presenze umanoidi che via via prendono corpo. A partire dal 1956, Bai realizza i Generali, le sue opere più celebri, ironici e graffianti ritratti che l'artista utilizza come parodia del potere. Bai assembla medaglie, coccarde e bottoni in collage polimaterici e dà vita a goffi personaggi tra il tragico e il farsesco. Nei lunghi anni della storia unitaria, gli italiani si dividono spesso sul tema della partecipazione alle guerre. C'è chi è favorevole e le vede come una forma di emancipazione e di riscatto e chi invece le ritiene moralmente sbagliate. Il 22 dicembre del 1947 il popolo italiano sceglie definitivamente di rifiutare la guerra. L'Assemblea Costituente approva la Costituzione della Repubblica Italiana, che all'articolo 11 recita: L'Italia ripudia la guerra come strumento di offesa alla libertà degli altri popoli e come mezzo di risoluzione delle controversie internazionali. L'obiezione di coscienza è una delle armi costitutive del pacifismo, il diritto a non prendere le armi e a non vestire una divisa militare. Nel 1949 in Italia si svolge il primo processo militare contro un obiettore che viene condannato al carcere. Ma è negli anni 60 che gli obiettori di coscienza diventano una presenza costante nelle aule dei tribunali militari, dove difficilmente riescono a evitare una condanna.
Il 24 settembre del 1961 Aldo Capitini organizza la prima Perugia Assisi, la marcia per la pace e per la fratellanza dei popoli. Capitini sostiene che per battersi contro le guerre è necessaria l'obiezione di coscienza contro il servizio dell'uccisione militare e l'educazione dei popoli alla resistenza non violenta. Molti, in Italia e nel mondo, hanno intrapreso la loro battaglia per la pace, mettendo a repentaglio la propria libertà. Hanno subito violenze, sono stati isolati, hanno visto il carcere. Alcuni hanno dato l'esempio con il pensiero libero, con l'impegno quotidiano, attraverso l'arte. Nicola De Maria, nel 1985, realizza Universo senza bombe. Nel 1990 Mario Schifano dipinge case in fiamme sotto i bombardamenti e grandi tele come La nazione inghiottita e Tearful, per invitare a riflettere sugli orrori prodotti dalla guerra. Nel 2005 Michelangelo Pistoletto, nel Terzo Paradiso, riflette sul mondo in seguito a un profondo turbamento provocato dalla guerra in Iraq. Il terzo paradiso significa che esistono due paradisi precedenti. Il primo è il paradiso naturale, in cui l'essere umano era totalmente integrato nella natura. Il secondo paradiso è quello artificiale, che si è creato togliendo l'uomo dalla natura e portandolo verso questo paradiso artificiale che viviamo oggi. Noi viviamo oggi un paradiso artificiale che ci ha staccati dalla natura in una maniera impressionante. Rischiamo di precipitare sul nostro pianeta in maniera disastrosa. Lo vediamo tutti i giorni alla televisione, sui giornali, ci rendiamo conto che stiamo distruggendo la Terra. Ma il cambiamento deve avvenire in senso intellettuale. Gli esseri umani devono cambiare mentalità per poter produrre il terzo paradiso. Il terzo paradiso significa connettere la natura con l'artificio, portare l'artificio a reintegrarsi con la natura e quindi creare questo terzo stadio che l'umanità deve affrontare se non vuole perire. L'umanità non vuole perire, deve entrare nel terzo paradiso. Il terzo paradiso vuol dire cambiare tutto, rivedere tutto, riconsiderare tutte le posizioni che gli esseri umani hanno acquisito nel mondo. Siamo diventati padroni della terra e ora ne siamo responsabili. Il terzo paradiso consiste dunque nel portare la tecnologia, la scienza verso una nuova forma di ricerca, che non è soltanto quella di scoprire il nuovo, ma di scoprire come sopravvivere, cioè come conservare l'umanità. Quindi un'avanguardia conservativa. La scienza deve portarci verso la conservazione della specie umana, non arretrando e tornando alle caverne, ma facendo della tecnologia, dunque di questa capacità di produrre l'artificio, una grande trasformazione, un grande vantaggio per la natura stessa di cui è fatto l'uomo. Il terzo paradiso è concepito, comunicato attraverso un simbolo che è il nuovo segno di infinito. Il segno di infinito matematico è formato da due cerchi. I due cerchi per me rappresentano il primo e il secondo paradiso. Il cerchio del paradiso naturale e il cerchio del paradiso artificiale. All'interno dei due cerchi ho creato un terzo cerchio che è quello che unisce l'artificio e la natura. Dunque il terzo cerchio è come un grande ventre procreativo, va a rivelarsi e a prodursi questa nuova fase dell'umanità che noi rappresentiamo con questi tre cerchi.
Attraverso il disegno e la pittura, Nicola De Maria si lascia trasportare dalla creatività. L'artista preferisce realizzare le sue opere senza progetto e non accetta i confini tradizionali della tela. Le dimensioni delle sue opere variano infatti dalla piccola alla grande scala e spesso la sua pittura diventa installazione che si espande e crea ambienti totali. Come nell'affresco realizzato nel 1982 al Castello di Rivoli. 5 o 6 lance spezzate a favore del coraggio e della virtù, che inaugura la serie di lavori intitolati Universo senza bombe. Universo senza bombe è un'opera realizzata circa un quarto di secolo fa, ma sempre attuale, purtroppo, nella sua invocazione d'aiuto. Uno della mia età è cresciuto con l'incubo dell'atomica. Io ricordo ancora come fosse oggi la prima pagina del Mattino di Napoli, dove io vivevo, nella quale il presidente russo Khrushchev dichiarava a caratteri cubitali, era scritto: faremo tremare il mondo. Quell'incubo della bomba atomica ha attraversato la nostra vita fino ad oggi, poi altri incubi vi sono entrati, ma quello come fine dell'umanità era stato lancinante, tale da orientare verso un pacifismo assoluto la vita di tante persone. L'arte ha questo dovere di invocare aiuto, di chiedere che un'utopia si realizzi, perché è giusto che i sogni vengano invocati, perché si realizzano talvolta, poiché la vita appartiene non al genere realistico, ma a quello fantastico. L'arte è stata creata per questo, perché ci restituisse l'armonia che viene perduta ogni giorno leggendo le notizie brutali sui giornali, guardando tante cose che non vorremmo accadessero mai e invece succedono. La guerra è stata rappresentata in tanti secoli di storia dell'arte anche italiana. Tante battaglie sono state rappresentate, tanti imperatori sono stati dipinti a cavallo, Carlo V da Tiziano, eccetera. Il fatto che oggi una guerra è una guerra di distruzione totale e non permette più una descrizione capillare, è la morte dell'arte stessa. La guerra è un tema dipinto e rimosso. L'arte italiana è stata sempre un'arte più agiografica e descrittiva che un'arte polemica e di combattimento, se si può dire così, pacifico contro la guerra stessa. Un altro artista che guarda alla guerra e ai conflitti presenti e passati è Pietro Ruffo. La sua tecnica di lavoro è lenta e meticolosa. Attraverso il disegno, l'acquarello e leggerissime sculture di carta, Pietro Ruffo restituisce degli episodi di storia. Con l'utilizzo di immagini stratificate fa rivivere fatti accaduti o mostra luoghi segnati da tragici eventi. Il risultato è un estetizzante e sofisticato groviglio di informazioni sul quale lo spettatore può riflettere e trarre le proprie conclusioni o perdersi nelle emozioni. Il mio rapporto con la guerra è un rapporto narrativo, nel senso che io
concetto della guerra è un concetto che non vivo sulla mia pelle, ma un concetto che posso studiare, che qualcuno può avermi raccontato, ma non ho un rapporto diretto con questo concetto. È per questo che i miei lavori non esprimono mai sofferenza. Si sente che io non vivo questo evento direttamente, che non vivo in una zona di guerra, ma che cerco con i miei strumenti invece di analizzarlo. E quindi sono dei lavori quasi freddi rispetto al dolore della guerra. Sono dei lavori assolutamente distanti da un'idea di guerra. Questo carro armato rivestito di carta non ti dà un'idea di morte, sembra quasi uno scienziato che raccoglie molti insetti e molte informazioni e le mette un po' insieme. Un po' questo è il rapporto che io direttamente ho con la guerra e quindi con quello che io faccio. È non un rapporto diretto, ma un rapporto filtrato attraverso lo studio. Ho realizzato un grande carro armato in scala 1:1, quindi nelle reali dimensioni. Questo carro armato è rivestito di preghiere in ebraico e da ognuna di queste preghiere nasce un insetto, un cervo volante. Il cervo volante è un insetto abbastanza diffuso in varie parti del mondo. In Medio Oriente però ha una particolarità, cioè vive parte del giorno sotto la sabbia per ripararsi dai raggi del sole. E quindi ho utilizzato questo insetto come un simbolo di stratificazione di un popolo nel proprio territorio. Quindi come l'idea di mettere le radici in un territorio. Un popolo, quello di Israele, unito dalla fede, però un popolo che per rimanere nel territorio dove è fortemente stratificato ha bisogno di una forma di aggressività e quindi c'è il carro armato. È ovvio che poi c'è anche il contrasto fra un materiale così fragile come la carta e una macchina così potente, distruttiva come il carro armato. Quando si parla di guerra si parla di confini e quando si parla di confini bisogna definire ciò che è dentro e ciò che è fuori. E spesso nella definizione di ciò che è dentro e ciò che è fuori nascono le tensioni. Per definire un gruppo sociale bisogna definire quello che è esterno a questo gruppo sociale, cioè chi è l'antagonista. Avere un antagonista è qualcosa di estremamente importante per la coesione e per la definizione di un gruppo sociale. Sono dei temi che io cerco di sviluppare con le mie tecniche, quindi con la matita, con la carta, disegnando, piegando la carta attraverso delle carte geografiche. Un lavoro che ho realizzato per molto tempo sono delle bandiere disegnate su delle carte geografiche e rappresentano alcune nazioni. Nel primo momento mi sono molto interessato alle nazioni medio orientali, quindi la bandiera dell'Iran, di Israele o della Palestina o del Libano. Ho sostituito i colori nazionali con dei teschi di animali. Il teschio da una parte rappresenta una forma di aggressività, con i denti in evidenza, con le mascelle aperte. Dall'altra parte è come se scavando un buco nella terra apparissero questi fossili. L'idea quindi di questi lavori è di rappresentare i popoli fortemente stratificati nel loro territorio durante i secoli, ma che per sopravvivere hanno bisogno di una forma di aggressività, una sorta di autodifesa. Quello che mi interessava è proprio la traslazione del concetto di autodifesa. Da una parte, in Medio Oriente, il concetto di autodifesa è molto evidente e molto sul territorio. Dall'altra parte, per difendere i propri confini, ci si sente in dovere di fare delle azioni a grande distanza. Quello che mi interessava a me era cercare una nuova iconografia legata alle azioni di guerra contemporanee. E quindi avevo fatto una serie di lavori tramite delle viste satellitari di luoghi bombardati. Questo lavoro si chiamava Geologia Umana, un lavoro del 2002. Tramite delle foto satellitari andavo ad indagare quali erano le tracce della guerra sul territorio. Queste immagini dal satellite non davano nessuna idea di dolore, di tragedia. Anzi, questi territori avevano un'estetica molto potente. E questo è molto legato a come sono state condotte quelle azioni di guerra.
Cioè magari sono state decise e manovrate a grandissima distanza tramite dei computer, e quindi chi le ha decise non stava sul territorio, non vedeva le persone alle quali doveva sparare, non vedeva il nemico. È per questo che le immagini che io ho creato hanno questa estetica che si contrappone molto con quello che in realtà la guerra è, cioè violenza e distruzione. Gli artisti hanno saputo intuire, leggere, indagare e sperimentare il presente e il futuro dell'Italia unita, della sua cultura, della sua identità. Niente meglio dello sguardo dell'arte può aiutarci a capire la guerra. Molti l'hanno invocata, tutti l'hanno maledetta. Ha martoriato e straziato la memoria degli italiani e oggi ci fa orrore.